Dunque vince anche in Basilicata il centrodestra continuando un filotto di vittorie che ha portato ormai la vecchia coalizione, sostenuta dall'asse Lega-Forze Italia, a superare nel numero di regioni governate il centrosinistra. Era un risultato atteso, così come atteso era il calo, molto drastico anche in Basilicata del Movimento 5 Stelle, e la sostanziale tenuta, ma pur sempre nell'ambito di una sconfitta del centrosinistra, sconfitta che fa doppiamente male perché viene persa una regione governata fin qui da centrosinistra. E forse questo sarà uno dei temi chiave di riflessione per il Partito Democratico, la sconfitta non può certo essere addebitata a Nicola Zingaretti, segretario da troppo poco tempo per poter dare conto, restituire una colpa su questo risultato, ma non c'è dubbio che alcune delle scelte sono state un po' in controtendenza rispetto alle regioni, sì perse, parlo di Abruzzo e Sardegna, ma perse con candidati evidentemente più forti, più credibili, soprattutto più credibili agli occhi dell'elettorato, visto che di tre rotola si parla ancora in queste ore anche successive alla sconfitta, per i suoi trascorsi, per la sua simpatia verso il Movimento Sociale Italiano, per la dichiarata ammirazione verso Giorgio Almirante. È chiaro che a un segretario appena è entrato in carica non può essere data la colpa di questa scelta, ma non c'è dubbio che per il futuro, per il Partito Democratico si pone un tema molto importante rispetto alla sua credibilità nella scelta degli uomini nuovi con cui presentarsi all'elettorato. Il tema è decisivo perché se è vero che sta tornando un bipolarismo classico, centrato sullo scontro tra destra e sinistra, è chiaro che in questo bipolarismo al momento c'è un polo forte, la Lega, la destra, e un polo più debole, la sinistra, che fin qui è risultata perdente. Sicuramente la Basilicata insegna che servirà più attenzione, servirà un rapporto diverso con il territorio, serviranno scelte veramente nuove e coraggiose, altrimenti il rischio è che torni sì il bipolarismo, ma che uno dei due poli sia sempre soverchiante nei confronti dell'altro.